Ciao a tutti e bentornati, io sono Keifar Imagination e oggi parliamo sia del mio trio preferito di Hazbin Hotel che dei miei personaggi, un mashup. Come si possono confrontare personaggi che hanno storie completamente diverse? Scopriamolo insieme! Partiamo da Galaxia e Angel Dust, ma giustamente vi chiederete chi diavolo è Galaxia? È un mio personaggio originale che ho creato in un momento di follia e di cui sto realizzando un fumetto, mentre Angel Dust penso, se conoscete Hazbin Hotel, senz'altro avete sentito parlare di lui. Dopotutto è il personaggio più iconico dell'intera serie insieme ad Alastor. Perché ho deciso di metterli a confronto nella stessa immagine? Che cosa hanno in comune? Come prima cosa, entrambi indossano colori pastello. Sia chiaro, Galaxia evita tutto quello che è nero, non coincide per nulla con il suo stile. Invece predilige il rosa e il lilla. Altra cosa che hanno in comune è che entrambi si vestono da donna. Angel Dust, ad esempio, come abbiamo visto nel video di Addict e in alcuni disegni di Vivzipop, ha una bellissima parrucca bionda che utilizza per i suoi spettacoli. Per quanto riguarda Galaxia, basta osservare come è fatto il suo vestito da idol, che in questo momento indossa Angel. Entrambi si possono definire dei performer, ma per ragioni un pochino diverse. Diciamo che tutti e due si esibiscono davanti a un pubblico, certo. Ma nel caso di Galaxia la gente lo viene a vedere. Nel caso di Angel le persone vengono da lui e con lui. Comunque, bando agli scherzi, anche il loro carattere è simile. Gilbert farà nel corso della sua storia un cambiamento notevole e quello che mostro adesso è il risultato finale. Allegro, pronto alla battuta e malizioso, molto malizioso, ma la sua incredibile crescita e le difficoltà che l'hanno portato a essere ciò che è un'altra storia. Appena avrò concluso la stesura della trama e cominciato i primi capitoli, vi sarà tutto più chiaro. Ma passiamo ora al mio personaggio preferito in assoluto di Hazbin Hotel, Valentino. No, dai, dove andate? Lasciatemi spiegare, vi prego. Ora, prima che scappiate urlando da questo video, immagino che molti si domandino perché io ami quel pappone falena manipolatore che si diverte ad accoppiarsi con gli altri senza avere, diciamo, proprio il loro consenso. Beh, a parte essere bellissimo e sensuale, per chi non mi conosce basti pensare che tra i miei husbandi c'è Pyramid Head e Nemesis di Resident Evil, mi fa semplicemente ridere la sua faccia. Dai, insomma, come lo si fa a prendere sul serio? È un acino d'uva con i denti a punta, dai, insomma. Potrei parlare di Valentino per tutto il video, ma mi fermo prima che mi parta la fissa. La vera domanda è: perché ho vestito Valentino come Kiran e Kiran l'ho vestito come Valentino? Se quella falena è conosciuta da tutti come il re della depravazione, Kiran è uguale, nel senso, vi sembra un elfo carino e coccoloso? Lo è, ma tra le lenzuola è tutto il contrario. Pensate solo che come partner ha Muriel, un personaggio di The Arcana Game, conosciuto da tutti per essere il personaggio più chiuso e introverso di tutto il gioco, nonostante i suoi 2 metri di altezza e le tonnellate di muscoli. Povero Muriel, tra le mani del terribile Kiran.
Guardate quella faccia, quel faccetto maledetto che ti inganna con i suoi grandi occhioni chiari e che ti induce a credere di star guardando un elfetto, un cuccioletto, ma è una trappola, in tutti i sensi. In realtà ha davanti una bestia satanata. Ok, Kiran è un personaggio buono, altruista, leggermente spocchioso, ma di base è positivo. Finché non comincia ad usare la magia nera. Lì sì che inizia la parte più croccante. Sorge un piccolissimo problema. Scopre di possedere una personalità malvagia che potrebbe prendere il sopravvento. Un po' come Gollum del Signore degli Anelli. Ma di questo probabilmente ne parleremo in un altro video. Pensavate di esservi liberati di lui? Ebbene no! Immaginate in una giornata di guano di uscire dalla banca. Oppure il bancomat vi ha riso in faccia quando cercavate di prelevare perché siete poveri e vi escono pure le farfalle dalle tasche. Cercate di uscire, ma la porta girevole non si apre. Insistete e continuate a spingere finché non capite che essa è bloccata dal piede di un ragazzino dal cappellino e dall'espressione furbetta stampata sulla faccia. Lo vorreste prendere a pugni, ma il suo aspetto vi mette in dubbio e non sapete se prendere a pizza in faccia quella specie di Rapunzel o proporvi di salvarlo dalla sua torre. Beh, questo è Caleb. A quanto pare, oltre a rompere i cosiddetti a voi, è felicissimo di donare i suoi abiti a Vox. Ok, Caleb non è una cima di furbizia come avrete intuito, invece quel bellissimo e sexy televisore è un vero genio. Ma una cosa in comune ce l'hanno. Insieme. Due cose. Entrambi sono recidivi e sono egocentrici. Mi spiego meglio. Nonostante sia Valentino che Vox si siano visti un nanosecondo nel pilot di Hazbin Hotel, tra le live di Vivzipop, varie wiki e molto headcanon, Vox e Val hanno una relazione, diciamo non proprio sana. Da ciò che si può notare dai loro account Instagram, che non sono canon, Valentino malmena Vox, nonostante sia più debole di lui. Cioè, gestisci una TV che neanche la Rai e torni a farti menare come un tamburo? Dove sono finiti i tuoi neuroni, Vox? Posso solo dire che a Caleb succede una cosa simile, ma senza subire violenza. Viene trattato male da qualcuno e, nonostante ciò, torna da lui. Però ammetto che la salopette dona Vox, non trovate? Poi tutto quell'azzurrino e quel rosellino, un bijou. Sicuramente Caleb è felice di indossare un abito elegante una volta ogni tanto. D'altronde, dopo tutto, è una quasi principessa Disney. A meno che alla sua creatrice non venga in mente di, vestirlo magari da coniglietto. Dai, siamo quasi a Pasqua dopo tutto.
E questo che avete visto era il confronto tra i miei personaggi e i personaggi che più amo di Hazbin Hotel. Li avreste paragonati ad altri? Scrivetemelo qui sotto in un commento, che sono curiosa. Ringrazio tantissimo Yokkappa Show che mi ha aiutato nella creazione di questo video. Trovate il link qui sopra e in descrizione. Io vi ricordo di abusare, non come fa Valentino, del tasto mi piace e di iscrivervi al canale se siete curiosi di conoscere le storie dei miei bambini. A presto!